Pronto? Sogna che ha mareato il dottore Papagallo? Chi c'è c'è il dottore? Io il dottore Papagallo? No, dottore, non c'è la femmina, tu dici. Ma quando mi c'è tu non lo voglio mangiare, quale femmina, femmina, che stavo negato, se no... Ah, scusate, mi scappa la solita sconeggia. Senti, guarda che io sogno cazzo, la tutta nuca, perché non me ne va a trovare, ah, che me ne sta aiutando. Fottendo magari il dottore Papagallo, senti, vieni a trovare che mi faccio scicare tutte cose, un paare di mudare mio, un pò ben, ben l'adam, un pò ben l'adam, ora lo proto è alla fermi, čia e le miscia un po' fuori. Ciao, bello, ciao!